Salve di Don Harold se potessi vivere di nuovo la mia vita. Se potessi vivere di nuovo la mia vita, nella prossima cercherei di commettere più errori. Non cercherei di essere così perfetto, mi rilasserei di più. Sarei più sciocco di quanto non lo sia già stato. Di fatto prenderei ben poche cose sul serio. Sarei meno igienico, correrei più rischi, farei più viaggi, contemplerei più tramonti, salirei più montagne, nuoterei più fiumi. Andrei in più luoghi dove non sono mai stato. Mangerei più gelati e meno fave. Avrei più problemi reali e meno immaginari. Io fui uno di quelli che vissero ogni minuto della loro vita sensati e con profitto. Certo, mi sono preso qualche momento di allegria, ma se potessi tornare indietro, cercherei di avere soltanto momenti buoni. Che, se non lo sapete, di questo è fatta la vita, di momenti. Non perdetela adesso. Io ero uno di quelli che mai andavano da nessuna parte senza un termometro, una borsa dell'acqua calda, un ombrello e un paracadute. Se potessi tornare a vivere, viverei più leggero. Se potessi tornare a vivere, comincerei ad andare scalzo all'inizio della primavera e resterei scalzo sino alla fine dell'autunno. Farei più giri in calesse, guarderei più albe e giocherei con più bambini se mi trovassi di nuovo la vita davanti. Ma, vedete, ho 85 anni e so che sto morendo.